Musica Zio si Bella bella Ciao ciao Raga siamo arrivati allo skate park di parco Lambro Mille anni che non vengo qua Mille E' veramente top Una bolla esageratamente strafiga a Milano, a Lambrate Ma perchè siamo qua raga? Perchè oggi c'è la gem La gem a Milano in BMX Cioè zio tu non sei pronto Vedrai cose che non sei abituato a vedere Quindi ragazzi io direi Sigla Facciamo un po' di riscaldamento E poi si inizia il tour di Milano Sigla E poi Grazie a tutti Oh shit Allora la curva è propensa per una bella cappotta Vediamo se cappottiamo e atterriamo sulle ruote Se cappottiamo è basta L'unica è andare sotto sopra e basta Che salata che ha tirato In attimo ho fatto tum Sei grosso Omar Allora devo fare bar bar Poi se entro nel palo entro nel palo Aggi ho perso la mano Qual è il problema a fare te? Il problema è che semplicemente bisogna tirare 180 in più Non è così easy bros Ripresa così che paura Però non era tac era una merda Perché vado in manual? Rivisto un attimo era tre tac Vediamo se riesco a farne ancora uno miglioraggio Se no poi stacchiamo perché qua si crepa dal caldo No Basta Basta raga Sono già stanchissimo Fa un caldo del caldo Ok raga contestualizziamo un attimo Finalmente siamo tornati a Milano Fossa in Nord Italia con gli spot più figli in assoluto per la BMX È stata organizzata una bella gem E ragazzi è dal 2016 Io che non venivo a un evento pubblico del genere Sarà veramente tanta roba Anche perché sarà come rifare un tuffo nel passato Immerso in ricordi proprio top della mia vita Come nel 2016 l'ultima volta che sono venuto qua a una gem Scoppiata l'ignoranza più totale È proprio figo vedere anche tanta gente così radunata Tutti che condividiamo lo stesso sport Che ci gasiamo Soprattutto il core della BMX Proprio fa vedere che si può girare sul niente ragazzi Il paese è il vostro parco giochi praticamente La nostra salvezza L'ultima volta che ero qua a Milano Stazione centrale raga C'era un bordello devastante Però si può riproporre la stessa situazione anche oggi Anche perché Parate quanta gente c'è Delirio L'hai mai vista così tanta gente in BM radunata? Grazie se è tutto più bello È tutto più buono Dov'è il mio cameriere? Eccolo qua il mio cameriere Grazie dottore Le do la mancia dopo Mol bar? Grazie a lui Grazie a lui bro Oh shit Oh shit Però era chiuso Plecere dottore Oh shit Vai in 100 bar Che nazzata Vai dentro nel cemento Grattato per terra proprio Il tuo turno boy Oh i piedi su Come capitano capitano Ma il suo Dai Oh Oh my god Oh shit Oh shit Oh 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 Huge spot Panchine grindabili Tanta roba Bel cane Oh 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 Non li faccio mai Non sbog Oh Oh Dietro all'incidente Bella session Sì ma infuocata no Da dio Adesso bisogna Spaccare ancora di più Oh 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 Che barra salire Sbatta Oh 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 Sono ancora capace Fratello Un applauso per i ragazzi Che ci danno da bere Però E dai Oh Ah basta Siamo già arrivati È stata lunga la strada Come attacca gli adesivi Simo Non attacca nessuno Lo chiamavano mani di cemento Io ti ricordavo più tranquillo amico Non è successo niente Sei tranquillo Sai qual è la differenza tra una moto Un'auto e un palo della luce Non lo so All'auto si mette in moto All'auto si mette in moto All'auto si mette in motina Alla madonna C'era il malce lì C'è sempre un po' di dirt anche nello street Esatto Vai dia Spaga tutto per uno Oh Oh Come c***o Non fai a prendere un coso così con la ruota che ha l'arca uguale Lo devi spiegare te È gioco di precisione Vabbè 3-6 bro Vabbè 3-6 bro Sorry Ogni tanto fa brutti scherzi il free coaster Last second Possiamo partire vai Alla 1 Bro non vedo sto spot dal 2016 ti dico Vai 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 It's your time bro Oh s*** Vai friggi Grande Vai is it Oh È chiuso È chiuso È chiuso Era chiuso bro Vai is it Chiamate l'ambulanza raga subito Raga aria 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 Senti ma non riesci a muoverlo Ah qua Ma merda No allora stai giù Acqua da bere ce l'avete C'è questo Dai bro Applausi a Ise Grande Ise Facciamo un saluto al nostro Ise Purtroppo poverino Ise ci hai casato tutti di brutto Vi lascio il tag di Istan qua Andate a seguirlo Supportatelo Perché è un bro E fa degli complimenti per il whip Perché ha spaccato Anche se non è entrato Raga il migliore Seme che oggi ha sparato 720 bars fin 205 giù dal big one di Seregno Sì Come rovinare le mie fottute clip porca Simo a sta velocità me lo fai un bagno Attenzione best trick di Simo Sì no Fermate con la bicicletta Come è uscita la scarpa Questo è stato il best trick altro che il bagno di me Mi local la crew di Milano Oh shit ma quanto sono grossi sti palazzi Si vede che non vengo mai a Milano Ma tu l'hai mai vista a Milano dal vivo? Mai? Ma adesso ti sentirai molto piccolo Ma è gigante raga Casa Milan Fega Ma è normale Ma è normale Classico Poteroso bro Peso bro Dai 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 Grande Grande Quindi raga La session è finita Andate in pace Amen Comunque raga giornata epica E' stata una figata poter tornare in street in BM come ai vecchi tempi Appunto dicevo che l'ultima gem che ho fatto è stata la gem a Milano nel 2016 Quindi è passato un botto e mezzo di tempo E' stato figo riuscire a riprendere a fare molte di quelle cose che facevo ai tempi in BM Tra l'altro anche qualche tricchettino nuovo rispetto al passato Ricordatevi di supportare il nostro Andreise che purtroppo si è infortunato Ci ha dato del contenuto però avremmo preferito non averlo questo contenuto diciamo Il nostro Lucchino intanto si sta un po' svegliando ad andare in giro ha imparato la vita da città Aspetta un like per questo video perché sono uscito dal mio habitat naturale Come va detto Luca mettete un bel like iscrivetevi al canale se volete ancora contenuti del genere E noi ci vediamo in un prossimo video Bella Ciao